L'euro sta umiliando i popoli e uccidendo le loro economie. Sta vantaggiando pochi per svantaggiare molti. La Lega sono io perché non voglio che la mia libertà e la sovranità del mio popolo sia in mano a banchieri, professori e tecnocrati a serviti ai grandi poteri internazionali. La Lega sono io che sono stanco di sentirmi dire che l'euro sarà la soluzione di tutti i nostri mali. L'euro è il male, non la soluzione. Basta euro. Basta euro. Basta euro.